Guardate cosa qua, questo è il nuovissimo Doji S89 Pro, l'ultimo rugged phone uscito in casa Doji. Credo onestamente che questo S89 Pro sia lo smartphone con il layout più bello e accattivante tra tutti gli smartphone che ho recensito fino ad oggi. E addirittura i LED posteriori li potete personalizzare sia per colore che per modalità di funzionamento. Partiamo subito con l'unboxing, prima però vi ricordo che nella descrizione di questo video vi ho lasciato i 4 canali Telegram di cui faccio parte, Games, Fitness, Tecnologia e Abbigliamento, dove ogni giorno pubblichiamo le migliori offerte a tempo di Amazon, per cui se acquistate spesso online, entrate nei canali, sono completamente gratuiti, vi basterà scaricare l'applicazione Telegram, gratuita anch'essa, così potrete risparmiare sui vostri prossimi acquisti online. Mi raccomando, entrate, sono gratuiti. E ora procediamo con l'apertura. Non so se lo sapete, ma questo è uno dei rugged phone che sto aspettando con più ansia in questo 2002. Guardate qua che bomba, è un layout cattivissimo, guardate che figata, ve lo avvicino, sembra un Transformer, fatemelo accarezzare, mamma mia, emana potenza. Andiamo subito a finire l'unboxing perché ho già voglia di testarlo. Vediamo cosa c'è. Qua ci sono dei libretti delle istruzioni, altre indicazioni, qua c'è la linguetta da mettere per proteggere il vetro, altre istruzioni, e queste descrivono le funzionalità dei LED posteriori che dopo andremo a testare. Ci sono dei salvaschermo ben imbustati, da quello che si vede dovrebbero essere 3, hanno inserito anche un pennino di plastica che servirà per far aderire perfettamente il vetro temperato quando lo andremo a posizionare nello schermo. Veramente Doji ha pensato a tutto. Concludendo l'unboxing troviamo anche questo potentissimo trasformatore, addirittura dotato di doppio slot USB Type-C ed è anche compatibile con la super ricarica rapida a 65 watt. E per finire c'è il cavo di alimentazione Type-C Type-C, eccolo qua. E adesso andiamo a approfondire un po' le sue caratteristiche tecniche. Questo rugged phone è impermeabile, anticaduta, anti-urto, ha superato i 3 test più severi militari, l'IP68, l'IP69K e il timutissimo STD 810G. Monta il processore octa-core MediaTek Helio P90, 8 GB di RAM, 256 GB di ROM, potentissima batteria da 12.000 mAh, compatibile con la fast charge a 65 watt e anche con la ricarica wireless, sensore di impronte digitali, jack delle cuffie integrato e super night vision da 20 megapixel per vedere di notte come di giorno. Partiamo con l'analisi del telaio. Nella parte sinistra troviamo lo slot per le SIM, ve lo tiro fuori subito. Tra l'altro questo S89 Pro è addirittura triplo slot, guardate, c'è spazio per la SIM 1, SIM 2 e la micro SD in contemporanea, per cui se vorrete espandere la memoria non dovrete sacrificare la seconda SIM per fare spazio alla micro SD. Sempre nella parte sinistra troviamo il tasto personalizzabile. Questo tasto può reggere fino a 3 funzioni, un clic, 2 clic e la pressione per 3 secondi, e con ognuna di queste potete attivare una distinta funzione. Continuando nella parte superiore troviamo il jack delle cuffie protetto da un gommino protettivo, eccolo qua. Nella parte destra troviamo il regolatore del volume più o meno e il sensore di impronte digitale. Passando nella parte inferiore troviamo invece lo slot di ricarica, anch'esso protetto da un gommino protettivo, eccolo qua. La parte posteriore per me è la più bella di questo smartphone, guardate che figata. In questa parte troviamo la tripla fotocamera con la principale da 64 megapixel, il night vision da 20 megapixel e il grandangolare a 130 gradi da 8 megapixel. Andando più in basso troviamo il bellissimo logo Doji e lo slot per il laccio. E per finire nella parte frontale troviamo il vetro infrangibile da 6,3 pollici e la fotocamera frontale da 16 megapixel. Eccoci qua nell'home page di Android 12, andiamo subito a vedere la velocità di scorrimento dello schermo, guardate, risponde sempre perfettamente a tutti i comandi. Andiamo anche a testare il touchscreen del display, proviamo subito, vediamo, vado super veloce e mi segue, 5 dita, adesso andiamo anche con tutte le dita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Come avete visto con questo smartphone potrete sia giocare che navigare utilizzando fino a 10 dita in contemporanea. E ora andiamo a testare insieme il sensore di impronte digitali. Andiamo a mettere in stand by lo smartphone, vediamo se risponde al primo tentativo. È sbloccato, facciamo altri 2-3 tentativi, rimettiamolo in stand by, sbloccato di nuovo, ultimo tentativo e 3 su 3.
E adesso andiamo a analizzare una delle caratteristiche più uniche di questo smartphone, ossia il multi-LED posteriore. Per impostarlo è molto semplice, vi basterà cliccare sull'app dedicata Light Effect, dopodiché potrete personalizzare queste 6 funzioni dello smartphone: le chiamate in uscita, le chiamate ricevute, le notifiche, lo schermo in stand-by, la ricarica e i multimedia. Andando più in dettaglio, ora proverò a personalizzare le luci di questo smartphone quando il cellulare è in stand-by. Come vedete qua c'è tutto il set, potete cambiare il colore arancione o verde, azzurro, blu, fucsian o anche rosa, e oltre al settaggio dei colori potete anche personalizzare la modalità. Ce ne sono 7 disponibili. Come prima opzione troviamo sempre spente, in cui le luci non si accenderanno mai. Nella seconda invece le luci saranno intermittenti, come vedete si accendono e si spengono. Nella terza modalità invece rimangono sempre accese. Nella quarta si accenderà e si spegnerà solo la luce di sinistra, invece nella quinta farà la stessa cosa ma con la luce di destra. Nella sesta opzione saranno intermittenti entrambi i LED, eccoli qua. Invece nella settima e ultima modalità, ossia la modalità alternata, farà variare luci LED su tutti i colori. Adesso testerò con voi 2-3 modalità. Partiamo da quella sempre accesa, facciamo ok, andiamo a mettere in stand by e adesso girerò il telefono e le luci saranno accesi. Guardate che belli, sembra proprio un Transformer, sembrano anche quasi gli occhi di Iron Man, guardate che figata. Proviamo il verde a vedere come sta. Adesso lo rimetto in stand by. Guardate che figata, è veramente spettacolare. Cambiamo anche l'ultimo colore, proviamo il blu che forse mi piace di più, eccolo qua, che è più cattivo. Ed ecco anche il blu, onestamente non so che colore scegliere. Adesso invece proviamo un'altra modalità, invece di provarla sempre accesa proviamo quella intermittenza. Andiamo a mettere alternato, facciamo ok, rosso, verde e blu a intermittenza. E ora passiamo al reparto foto. Vi farò vedere degli scatti e un video in Full HD che ho registrato direttamente con la fotocamera di questo dispositivo. Come avete visto gli scatti sono molto buoni, la qualità della telecamera è ottima, le immagini sono nitide e ben definite e anche la qualità dei video è andata oltre le aspettative. E adesso andiamo a testare il Night Vision. Ho posizionato l'S89 Pro di fianco alla mia Sony Z Vlog, ora andrò a spegnere tutte le luci e così vedremo insieme la differenza tra la mia telecamera e il nostro Doji. Siete pronti? 3, 2, 1... Questo è quello che vedete con la Sony Z Vlog e questo è quello che vedete col Night Vision dell'S89 Pro. Si vede perfettamente la mia maglia e tutta la postazione alle spalle, per cui posso dire tranquillamente che il reparto fotografico di questo bellissimo S89 Pro ha superato pienamente la sufficienza. Beccatevi questa ciliegina, questo smartphone ha la batteria così potente che è anche compatibile con la ricarica inversa, per cui potete utilizzare questo rugged phone per caricare altri device, sia cellulari che tablet. Ho già collegato il cavo di alimentazione all'S89 Pro, adesso vado a collegare l'altra estremità del cavo e vedrete che in 2 secondi comincerà a ricaricarsi. Avete visto? Sta già ricaricandosi. Per cui in conclusione con questo cellulare non avete solo uno smartphone ma anche un power bank per ricaricare gli altri dispositivi. Se vi è piaciuto il video e volete essere sempre aggiornati sui nuovi contenuti di tecnologia, mettete like e iscrivetevi al canale così sarete aggiornati sulle mie nuove pubblicazioni. Prima di salutarvi vi ricordo che nella descrizione di questo video vi ho lasciato il link del bellissimo S89 Pro, il link dei canali Telegram e il link di tutta l'attrezzatura che utilizzo per fare video su YouTube. Vi ringrazio tantissimo per essere arrivati fino alla fine, vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!